oggi siamo in provincia di bologna e andiamo a fare il passo della futa con gli amici di raptor mania quindi qui abbiamo due raptor eccole la abbiamo un ktm 1200 qualcosa non lo so abbiamo questo kajiva che non conosco e un triumph e il passo della futa era un passo che volevo fare da un po di tempo ma come al solito ci troviamo quest'anno a farlo per la prima volta in questa rinascita motociclistica ovviamente avendo la gozze piccolina stiamo indietro e chiudiamo la coda quelli sono già andati avanti figurati anche se cage che è questo con il raptor 650 che vedete prima del raptor 1000 dovrebbe darci un po' e non ci sta dando non so perché ok Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Sante auto che ricompattano il gruppo Vediamo se riusciamo a non ammazzarci Grazie a tutti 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 Vai frullina vai E ti piacerebbe passarlo di motore E invece no Sul misto amico mio Stai dietro Siamo bravi tutti così Siamo bravi tutti Siamo bravi tutti E questa è la pedana Ecco adesso mi cago sotto E non guido più bene Non che prima guidassi chissà che cosa Però è suono Grazie a tutti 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 Le curve che chiudono Ci piacciono un po' più Ma ve ne facciamo Dimentica E poi Le andate Le andate A presto E poi E poi E poi Vi fai Grazie a tutti. Grazie a tutti. Porco boia sto asfaltone. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Traffico. Grazie a tutti. Pit stop. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.